La mattina bevo molta acqua. Gli italiani sono molto eleganti. Gli olandesi sono molto allegri. Vedo molte donne vestite bene. Conosco molte lingue straniere. Molti autobus aspettano in fila. Le regioni italiane sono molte. Questi sono molto interessanti. Luca e Claudia sono molto belli. I nipoti stanno molto bene. Sto molto bene e sono felice. Molti amici sono arrivati adesso. Cerco di imparare molte lingue. Molti studenti sono in ritardo. La domenica mangio molti dolci. Io voglio Volevo Ho voluto Io vengo Venivo Sono venuto Io esco Uscivo Sono uscito Io tengo Tenevo Ho tenuto Io sto Stavo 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 Sono stato Io so Sapevo Ho saputo Io posso Potevo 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 Ho potuto Ho potuto Io faccio Facevo Ho fatto Ho fatto Io sono Ero Sono stato Io devo Io devo Dovevo Ho dovuto Ho dovuto Io dico Dicevo Ho detto Io do Io davo Io ho dato Io ho dato Io bevo Io bevo Bevevo Ho bevuto Io ho Bevevo Avevo Ho avuto Io ho Vado Andavo Andavo Sono andato Io leggo Leggevo Ho letto Io chiudo Chiudevo Ho chiuso Io vedo Io vedo Vedevo Ho visto Io vedo Io vedo Vedevo Mi piace andare in bicicletta Mi piacciono le biciclette A loro piacciono i viaggi A voi piacciono i gatti Ti piace molto camminare A lei piace mangiare fuori Le piacciono molto le novità So che vi piace il pesce A lui piace mangiare fuori Gli piacciono le banane A volte ci piace viaggiare A me piace tanto sciare Mi piace la cucina asiatica Ci piace andare al cinema A me piace andare al mare Ci piacciono le vacanze Mi piacciono i concerti Gli piace giocare a calcio Sabato le piace fare spese A lei piacciono le lasagne A loro piace il gelato blu Coincidere Coinciso Condividere Condiviso Dividere Diviso Esplodere Esploso Evadere Evaso Evaso Implodere Imploso Perdere Perso Arrendersi Arreso Ascendere Ascendere Asceso Dipendere Dipeso Discendere Disceso Offendere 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 Pretendere Preteso Accendere Acceso Scendere Sceso Spendere Spendere speso tendere teso chiedere chiesto persuadere persuaso chiudere chiuso rinchiudere rinchiudere rinchiuso crescere cresciuto conoscere conosciuto concedere concesso succedere successo mettere messo permettere permesso premettere premesso accogliere accolto raccogliere raccolto sciogliere sciolto dire detto disdire disdetto maledire maledetto predire predetto vincere vinto vinto vivere vissuto nascondere nascosto sconfiggere sconfitto sconfitto leggere letto spegnere spento soddisfare soddisfatto soddisfatto uscire i miei amici sono usciti dal cinema vuoi uscire questo fine settimana? i miei cugini escono di casa adesso noi usciamo insieme da tre mesi dal rubinetto esce molta acqua lasciare lascio la stanza appena ho finito ho lasciato il mio telefono a casa lascio le mie chiavi sul tavolo hai lasciato le chiavi in macchina la tua amica lascia il suo fidanzato partire l'autobus parte dalla stazione domattina parto in auto mio cugino è partito domenica questo libro parte da un'idea parto ogni giorno in anticipo andarsene dobbiamo andarcene via dalla festa Luca se ne è andato sette anni fa l'inverno se ne va tra due giorni non andartene dalla scuola adesso se me ne vado poi non torno più sono le otto e venticinque sono le dieci e dieci sono le due meno un quarto sono quasi le sette è l'una meno un quarto sono le sette in punto è mezzanotte meno dieci è l'una e un minuto sono le cinque e trentacinque è mezzogiorno meno venti sono le otto meno cinque sono le otto meno cinque è mezzanotte e mezza sono le sei e dodici è l'una e un quarto domani ti aiuto a studiare chi mi aiuta con le valigie? vi chiedo di fare più piano ti ringrazio per il regalo il nonno ti vuole al telefono domani mi accompagnate? Luca vi aspetta in macchina chi ci vuole accompagnare? come ti sembra il vestito? oggi ti vedo un po' stanco vi siete dimenticati qualcosa? ci piace molto viaggiare tu mi hai chiesto una mano è quello che ti sto dicendo lei è nella sua nuova casa vedo molti cani e gatti qui questo è un esercizio facile sono venuti Luca e Claudia chi è venuto alla festa ieri? ci vediamo oggi e domani mi piace leggere e scrivere mi piace leggere e scrivere in città non è successo nulla ho visitato l'Italia e la Cina l'estate è una stagione calda oggi ci sono pioggia e nebbia ho lavorato e fatto la spesa il mio cane è in giardino scrivo con penna e matita tu guidi un'auto e una moto mi piace quando è primavera il suo gatto è molto vecchio il pranzo e la cena sono buoni la mosca è un insetto nero l'estate è fredda quest'anno domani ci alziamo e usciamo mi raccomando state molto attenti noi siamo arrivati voi ci siete? i nostri figli sono molto felici in questi giorni sto un po' male sto per andare al parco tu ci vieni? Claudia è una cardiologa secondo te ci stiamo tutti in auto? queste scarpe mi stanno male quel cappello ti sta bene non disturbarmi lasciami stare non alzatevi state seduti come stai? sto bene, grazie sto guidando sono in autostrada lui è sempre il migliore queste scarpe mi stanno strette ieri non eri insieme a noi scegliere la borsa scegliere la borsa tu scegli la borsa che tu scelga la borsa tu hai scelto la borsa scrivere l'email tu scrivi l'email che tu scriva l'email tu hai scritto l'email scegliere lo zaino loro scelgono lo zaino che loro scelgano lo zaino loro hanno scelto lo zaino venire lei viene che lei venga lei è venuta venire lui viene che lui venga lui è venuto dire la verità loro dicono la verità che loro dicano la verità loro hanno detto la verità non fare niente voi non fate niente che voi non facciate niente voi non avete fatto niente che voi non fate le